Parte di strada che ti farà sorridere parte 2 La crepa di un palazzo è diventata la ragnatela di Spider-Man Un banale tombino è diventato un livello di Pac-Man Come trasformare della munnezza in McDonald Questo è bellissimo Erbetta selvatica che sono diventati i capelli della nostra Marge Attenzione all'amante che si nasconde Se anche tu come me sei un amante dei ciuffi d'erba dovresti seguirmi E c'è anche qualcuno che gli fa manutenzione Raga può sembrare una stupidaggine Ma guardate che veramente qui c'è della genialità Un normalissimo cartello stradale è diventato il bancone di un bar Questo secondo me è il più bello Un normalissimo palo della luce è diventata la stecca degli occhiali